Cari amici poeti e amanti della poesia, buongiorno. Da un'iniziativa del Cenacolo Letterario Italiano nasce una rassegna poetica al fine di mantenere, anche se virtualmente, quei rapporti sociali che ci mancano tanto. Sperando di regalarvi anche qualche piacevole emozione, adesso passo la parola al presidente Antonio Barracato. Un caro saluto a tutti gli amici poeti, sono contento di poter condividere con voi questo momento di poesia, che ovviamente si articolerà in due puntate, visto il numero dei partecipanti. Per il Cenacolo è un modo per stare un po' tutti insieme, anche se virtualmente. Godiamoci questi video e a presto. Francesco Billeci. Melodia. E scrivo una poesia pur stamattina. La rima e lo verso nescono da vina e seminano alla mia arma l'allegria, come una vasata, una dolce melodia. Melodie e rose che mi stanno al lato e minghi d'amore, calore e ciato. Lo suo sorriso mi leva le tormente e mi rinfresca il mio cuore ardente. C'è talio di colorite mascelluzze, me ne preo delle sue grandi bellezze. Lo so fare è cordiale a tutte le ore e mi fa sempre impazzire d'amore. Alle volte è saggia e mansa mansa e adacio adacio mi tira panza. O s'arrabbia, grira e pur usduna, ma poi mi abbraccia e mi perdona. Idda è la parcuzza di salvezza mia, è la speranza, la musa, la mia poesia, il mio canto d'amore, la mia sinfonia. Rosa Rampulla. Ti scrivo delle mie notti buie, i sogni che ho perso, la luna che mi confonde, e per quanto chiuda gli occhi, nessun sogno ti assomiglia. Sai, nella penombra il chiarore del silenzio mette a nudo ogni dolore, i momenti profondi, i risentimenti che hanno seppellito il tuo amore. Sai, le nuvole avevano le mie doglie, e se allora il sole era morto, ora è sorto in un'alba nuova. Non ti ho mai mentito, solamente non sapevo di chi io fossi. Di te, di me, degli spigoli che smussavo ogni qualvolta sbagliavo porta. Sai, ti dico che mi torni tra gli altari delle spighe mature, chinate dal desiderio che ho di te. Così avrai la prospettiva dei fili d'erba violati dai nostri corpi. Sai, ho seppellito i miei rovi e le mie paure le chiamo per nome. E se tu ritornassi, ti farei rosa nel clivio dove coltivavo i miei rovi. Ti scrivo di Rosa Rampulla. Maria Elena Mignosi. Amore cosmico, non sono parte del sole, né della luna né della stella, ma sono nata nel pianeta Terra. Il cielo è il mio tetto, l'erba il mio letto. Ho tanti fratelli, si chiamano terrestri. La mia casa era bella, ma ora non è più quella. Ma spero che un giorno ritorni ad essere, e ne sono certa, come era prima, anzi più bella. Pulita, limpida e leggiadra, con la freschezza della rugiada. E anche i miei fratelli siamo più uniti, radiosi e felici, eppur se lontani, si sentan vicini, non solo ai contemporanei in senso orizzontale, ma anche ai trapassati in senso verticale.
e siano sempre responsabili verso quelli che verranno. Pianeta Terra, dove anche animali e piante vivano al riparo e nemmeno il più piccolo fuscello d'erba sia calpestato, né si senta mai escluso o dimenticato. Antonino Causi. Tempo sospeso. Viviamo i nostri giorni come in un tempo sospeso, dove le certezze danno spazio alle incertezze. Cauti e pazienti, ci auguriamo di riprenderci la vita e i nostri affetti. Ci mancano il contatto esterno, i nostri cari, i nostri amici, i nostri incontri, i nostri svaghi. Questo vile virus ha cambiato la nostra vita, ha cancellato i nostri progetti, ha portato via le persone care. Donne e uomini di buona volontà hanno offerto il loro aiuto, hanno dato sicurezza, hanno sacrificato la loro vita. Così ci sentiamo soli, in compagnia di noi stessi. Il virus porta tutti noi verso la solitudine della riflessione. Riscopriamo l'importanza della vita, il suo vero senso, il rispetto per essa. E ora ce la teniamo stretta. Ci fa scoprire la superiorità della natura, che è incurante, segue disinteressata il suo corso armonioso. Siamo in questo tempo sospeso, appesi alla speranza di riabbracciarci di nuovo insieme e scoprirci così meglio di prima. Vitalba Tamburello. Un nome senza nome. Ti ho rivista, madre, stasera, copia sbiadita dell'originale. Sembravi assorta in preghiera, il tuo sguardo uno spento fanale. Persi nel vuoto i tuoi occhi, come un triste vestito, ora liso. Suonano lontani i rintocchi, ti strappano, lieve, un sorriso. Arbusto dai rami ora stanchi, vuoto di foglie e memorie. Rosa dai petali bianchi, sfiorita tra sogni e glorie. Vicina e distante ti sento, ti parlo, non rispondi a tuo figlio. Non una voce, non un lamento, eppure riconosco il cipiglio. Il tuo corpo un guscio era vuoto, cela dentro un tesoro nascosto. In quale angolo giace riposto il passato, se non nella foto? C'è nell'aria una strana alchimia, il mio nome non sai ricordare, e ripenso con gran nostalgia che vorrei l'originale abbracciare. Rosaria Lobono. Oro e denari non servono a niente. Mi volessi presto a rospigliare distinguo che stiamo vivendo. Alla vita normale potrei tornare, senza sto sconforto intorno. Tutti dicevano è semplice influenza. Nuovi italiani, pericolo non corremo. Invece ne ritrovammo disperati, con una corona a mano e chi piangemo. Questa guerra mondiale senza armi, puro latio s'addinocchiò a priare lo Signore ai piedi della Santa Croce, questo maledetto male allontanare. Sta facendo sciaggi di interi popoli, mete morte e ne spargi la cenere, lontano della propria amata terra, lontano degli affetti e dei propri avere. Perché vedete, non siamo proprio niente. Chi duca creammo un nave valore se passammo la vita a cucchiamo senza dare affetto e manca amore. E l'ultimo viaggio lo facemmo sole, commigliate d'un camice di spitale, senza manco l'abito nuovo, elegante, senza una preghiera e manco un ciore. Che grande lezione di vita mi dette st'essere invisibile e insignificante.
quando si arriva a Luca Pulinia, ore e denari non servono a niente. Intervento dell'attore Dario Tindaro Veca. Sogno teatrante, narrante, scoppante, incecante, vacante, elegante, berbante, calante e esante. Che vraghe atterrante con l'occhio apponente e a testa allevante. I sogni mai un sonnato e ho spirito un corporato, ancora un malassato. Sogno poeta di teatro. Mi piace ballare, cantare, suonare, tegnare e mentare. Mentare i ciore, l'amore, a luna, i cugliuna. Mentare a morte da rere le porte. Minchia che sogno forte! Quando me pace mi disse, chi può fare? Voglio recitare. Me taleò con l'occhio favosigno, pensando che io fossi un figlio maligno. Che non volesse travagliare. Io ti scippo la testa, mi disse. Minchione, e non l'istema la testa. Madre mia, senza manco cominciare, già mi volia ammazzare. Io non sapia chi dovevi a fare per poterlo addomesticare. Passarono l'anno e io avevo 20 anni. E mi mise in queste panne per poter travagliare appena appena per mangiare, per campare. Ma niente potte fare. Obedito l'arronzava, notte e giorno abbaragliava e mi pace mi scrivia, torna figlio mio, torna, ven a rompere le corna. E così tornava, ma travaglio ne trovava. E pace mi campava, ma o teatro a me aspettava, mi chiamava ogni momento, bene, bene, e bene qua. Mi diceva sempre, corre, corre. E quando un capo un parco io sogno, con tanta felicità, con tanto amore e passione, abbraccio tutto il mondo. Antonella Vara. Se vivere è un dono, la sensazione è quella di avere già vissuto tutto o niente, e resta poco da dare, scoprire, provare. Centellinano a gocce preziose residui di vita. Il desio di avere ancora e ancora appassisce il giardino e sterile questa alcova. Si bucano montagne, oltre aguzze cime fioriscono semi. O c'è in tempesta nell'impavido osare, sulla luna i passi. Ma se Cupido non proietta il magico riflesso e scaglia la sua freccia sul reale umano, è follia girovagare in un mondo che sta fermo. Il tempo passa veloce e passa la gente. Chi ha visto tutto e goduto veramente? E se vivere è un dono, è privilegio di tutti o di pochi? O coscienza lucida che conduce all'inferno. Dorotea Matranga. Attimo bambino, sei tu, attimo bambino, che bussi proprio ora alla mia porta. Sei tu che così forte tamburi nel mio cuore, tu che apri nella mente, dopo tanto tempo, uno spiraglio tra le orme quasi cancellate, lasciate da un tragico momento. Sei tu che torni ancora alla memoria, guizzante giovincello, ebro d'un cimelio, conquistato con l'ardore di un eroe. Nel dolore sei davvero tu, nella sosta di un battito di ciglia, quella goccia d'emozione, lacrima rimasta a dimorare nel ricordo d'un mio sguardo, sulla soglia del tramonto a immortalare languido un ultimo abbraccio. Tu segnavi un triste addio, tu toglievi il fiato sulla spiaggia, tu, complice d'un bacio appassionato, scandivi la fine di un amore che andava alla deriva. Sei tu, ti riconosco, hai ancora l'odore e il sapore del sogno appena nato, finito senza essere cominciato. Eppure ti conservo così prezioso, breve attimo, che nella culla sempre bimbo ti trastulli.
non hai avuto l'occasione di un minuto, non sei rimasto neppure un'ora, eppure tra le ragnatele del tempo sei rimasto eternamente bambino. Come un fiore profumato sei sbocciato e proietti la tua essenza come l'eco magica di un battito che tuona d'infinito. Giovanni Mattagliano. Ricordo le borgate, a me poesia, fatta le punte popolari, le povera gente le borgate, padre le famiglie che vanno a ciavagliare per portare un pezzo di pane ai suoi figli, e i madri spendiciarsi con 3-4 soldi per accattare pasta e companaggio. Madre che mandano i figli a scuola, i capusi arrepassati e sciarrati chi quasi atte. Poesia fatta di gente allegra, di vecchie borgate che tutto si conoscono e sono camuflate, mentre i matri che vengono prosperose, che mentre allattano i suoi figli, fanno appuzzare un tuo piatto e saziano per cedere le apuce matri, addiventando figli e frate di latte. Mentre i paci meschinette si arrecampano stanchi, che i mani inchiappate e la fronte china di sorore, e noace piccerite spensierate, passavamo tempo, giocando a mucciariaggio e a chiano pace con tutti i suoi figli. Sa poesia, nasciuta dal cuore e della mente, de belle ricordi, passate tra vicole e chiasse, rissa vecchia, ma sempre bella Palermo. Francesca Luzio. Attesa. Ho ricamato metà della tela. Adesso ho smesso, è finito il filo. Ma speranza e pensiero non cedo. Prenderò il treno. Voglio andare a comprare l'intero arcobaleno di colori. Il binario è rotto. Oggi il treno non parte. Forse più tardi, ancora non si sa. La sala d'attesa è colma di forme, in jeans e giacconi, visi grigi, in preda a pensieri che nessuno sa. Amorfo il cielo, grigio compatto, forse più tardi, chissà, il sole spunterà. Riparte. Le forme tornano vitali e tutti salgono in treno con i loro fili da comprare. Io ho cambiato proposito e pensiero. Preferisco ancora indugiare. Aspetto finché Ulisse non mi bacerà. Antonio Barracato. Analizzando la mia vita, a volte, nel confrontarmi con l'immensità dell'universo, mi sento un granello di sabbia, come se avessi smarrito me stesso. Non riconosco più neppure i miei pensieri e vedo disperdere le certezze che mi rendevano forte ieri. Nel ricordare il passato non capisco più niente, mi sento solo un viandante che guarda ciò che è evidente. Sarò strano, distruttivo. Mi capita di vedere tutto cambiato e analizzando la mia vita capisco il tempo che ho sprecato. Francesco Camagna. La strage del pane. Palermo, 19 ottobre 1944. Sulla via Macheda è sceso dopo gli spari e l'urlo di terrore il silenzio di uno stringente dolore che si contorce senza tregua. Una mano estesa alla stregua forse di chi implora l'ultima pietà sull'esausta, affamata città che i morti vede giacere, li conta nel macabro pallottoliere. Città che non ha trovato ascolto, piange e mostra il crivellato volto. Era giunto inerme, indifeso, su quella strada dinanzi a quel palazzo il popolo palermitano. Uomini, donne, vecchi, bambini, con i vestiti laceri, il cuore in mano, ingenuamente speranzoso che a ciascuno un tozzo di pane fosse dato finalmente, un boccone da portare ai figli, a saziare la fame,
ad asciugare lo straziante pianto innocente. Io a quel tempo ero un soldato, 20 anni, grazioso nell'uniforme. Speravo giungesse Cristo e moltiplicasse i pani, lenisse la sofferenza abnorme. Ma non ci fu un Messia per quella povera gente che stendeva le braccia, cercando consolazione all'infinita tribolazione. Solo un ordine scellerato, disumano, spietato. Anch'io, sulla folla, chiudendo gli occhi sull'orrore, all'impazzata sparai. E vergogna e rimorso, per tutta la vita, ne portai. Poi giunse l'oblio. Nessuno mai pagò nello scempio il fio. E quel sangue senza colpa fu lungamente dimenticato, come uno scarabocchio rosso sul quaderno della storia cancellato. Palma Civello. Finirà. Perché finirà la tempesta e questa congiunzione astrale che ci vede travolti e lontani, respirando silenzi che mai furono nostri, intingendo le mani in acque che non hanno fragranze, non hanno conchiglie, che raccontano storie di sirene innamorate. Finirà l'incrocio compatto tra il buio e le ombre allungate che offuscano ogni spiraglio. Un solo colore ricopre persino il sole e le gemme. Finirà questo scrutare ansioso e vedere solo deserti e paure raggrumate. Finirà il doverci guardare senza avere carezze o sfiorare la pelle o trovare un abbraccio tra le pieghe di ore spossate. Finirà. E saremo diversi. Saremo più forti e capaci di amare senza chiedere conti. E per finire, Miriam De Luca. Cos'eravamo prima che il silenzio ci piombasse addosso? Cosa siamo ora che i pianti vestono le città deserte? Ora che la paura ha luoghi ben precisi? Ora che tutte le facce del mondo sbandano nel vuoto? Ora che apparire non è più importante? Forse siamo soltanto destini intrecciati da distanze spaventose. Forse questa nostalgia dell'umano è la nostra lezione più grande.